Poni, ponimi al tuo livello almeno, ponimi con te e il cielo sarà sereno. Ma dove vai? Scappi, fuggi da me, fuggi da stella ed io scoppierò in lacrime. Oh, dove andrò? Ora tu devone, il devone propone sempre l'alternativa del male. Lei, quante lacrime, quanti sogni infranti in questo lago di diamanti. Certo, vorrei che tu capissi, certo l'importante è resistere. E allora facciamo la solita cosa, chiediamo, discutiamo con tutti anche con Mr. Diavolo.